Grazia e la pace di Dio nostro Padre e del Signore nostro Gesù Cristo sia con tutti voi. A causa del tempo forse ci sentiamo più stretti qua dentro, ma non solo fisicamente, più vicini e anche più uniti, per ricordare e celebrare i nostri caduti, in particolare i caduti di Nassiriya, quelli che abbiamo conosciuto, quelli che sono stati a fianco a noi non solo nei banchi di una chiesa, ma anche sui carri, in mezzo alle strade, là dove il servizio ci chiama e ci ha chiamato. Questa Eucaristia raccoglie i sentimenti di ognuno di noi, quei sentimenti che ci animano giorno per giorno e che qualche volta si indeboliscono, non perché perdono forza, ma perché sono sballottati dal mondo in cui viviamo. Lasciamo che la parola di Dio faccia luce anche su questo, perché ognuno di noi trovi un momento di preghiera e un momento di intimità con Dio. Riconosciamo in silenzio i nostri peccati. E Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Possiamo sederci, ascoltiamo la parola del Signore. Dal libro della Sapienza. Le anime dei giusti sono nelle mani di Dio, nessun tormento li toccherà. Stamattina, cercando di trovare spunto per questa riflessione, immediatamente ho pensato che le occasioni in cui posso parlare a voi attraverso l'Eucaristia, attraverso la parola di Dio, non sono tantissime. Assumono solennità quasi sempre in ricorrenze che riguardano i nostri caduti, come se fosse una parola quasi sempre difficile. Però il risvolto più bello è che queste occasioni sono occasioni in cui posso offrire una parola di consolazione. Quindi guardando a ciò che stiamo celebrando, ricordando le persone che ci sono care, Silvio e tutti gli altri, troviamo e cerchiamo insieme una parola che possa consolare questa giornata, perché Dio diventa uomo, fratello degli uomini, non per giudicare e per condannare, ma soltanto per perdonare, accogliere e consolare. Ho scelto queste letture perché durante la settimana il sacerdote può scegliere di cambiare le letture, e in particolare il Vangelo di Matteo, quando si parla di quelli che Gesù chiama beati e fa un elenco, una schiera sterminata di persone che non hanno nulla a che fare con la beatitudine, perché sono persone nella povertà, sono persone che piangono, sono disperati perché hanno fame e sete della giustizia, sono anche dimenticati, se non addirittura perseguitati. In mezzo a questi beati che il mondo oggi considera sciagurati, sfortunati, troviamo i beati come noi. Il Vangelo li chiama operatori di pace. Gli operatori di pace sono tantissimi, ma i soldati lo sono in prima linea, più di altri. E qui la parola proprio operatori di pace cerco di spiegarla con grande semplicità, partendo da quello che ho visto in questo periodo, che ho visto insieme con voi. Noi lo diciamo spesso, noi qui da Lambone, dall'altare, i soldati sono gli operatori di pace. I soldati sono uomini e donne che vengono da famiglia, e queste famiglie li hanno educati alla pace. Lo dico guardando il signor Ruggero, figli che sono stati cresciuti con i sentimenti nobili della pace, con quel desiderio inestinguibile della pace, consegnati all'esercito per diventare professionisti della pace. E sto misurando tutte le parole. Professionisti della pace perché il militare, sebbene si scontri con ciò che sembra opposto alla pace,
deve saper costruire la pace. E non ci può essere un salto tra il prima e il dopo. Ciò che abbiamo ricevuto in famiglia prosegue anche qua. È così che le radici si affondano nel terreno e l'albero diventa più forte, più resistente alle intemperie e al vento. La pace che ci è stata insegnata nelle nostre case è quella che ci anima. Altrimenti parliamo di una pace che sta sopra le nostre idee. E invece la pace, come dice il Vangelo, corre nella vita dell'uomo, corre dentro la nostra esistenza e passa per le vicende alterne di questa vita. Perché costruire la pace nelle nostre case non è affatto facile. Forse è la cosa più difficile, forse è l'obiettivo che abbiamo davanti il primo, ma è anche quello che faticosamente cerchiamo di raggiungere. Non è mai un traguardo raggiunto. Questo è il senso del Vangelo di oggi. Perché Gesù parla 2000 anni fa e descrive una società ferita nel pianto, una società che vede molte diverse povertà. Sì, tutto può essere cambiato, però queste cose sono rimaste. Sono scritte nel cuore dell'uomo, come nel cuore dell'uomo è scritto il desiderio della pace. Torno a quella beatitudine, prosegue così. Beati gli operatori di pace perché saranno chiamati figli di Dio. Io parlo a dei cristiani, dei battezzati, parlo dopo molto tempo che questa parola è stata detta da Gesù. Ma quando Gesù ha detto gli operatori di pace saranno chiamati figli di Dio, se facciamo memoria, lui venne accusato di bestemmia per la stessa cosa. Lui si è proclamato figlio di Dio, per questo è stato ingiustamente condannato. E l'associazione pace e condanna, pace e disprezzo, pace e incomprensione, pace e rifiuto. Gesù diventa figlio di Dio, si proclama figlio di Dio e subito viene rifiutato. Allora gli operatori di pace di questo mondo troveranno questi ostacoli. Rifiuto e incomprensione. Ed è scritto qua, non è scritto altrove. Chi costruisce la pace affronta anche l'incomprensione degli altri, se non a volte anche il rifiuto, perché la pace è sempre scomoda, perché la pace ha come linfa vitale, questo è l'oggetto della riflessione che facevo stamattina. Io non costruisco la pace da solo, è necessaria la collaborazione. E tutte le istituzioni, piccole, grandi che siano, nuove e vecchie, se non anche storiche, senza la collaborazione reciproca non si edifica nessuna pace. Non è un ideale personale, è un ideale che esige collaborazione. E se vogliamo usare le parole del Vangelo che ci sono più care, la fraternità, che la collaborazione. Allora l'opera della pace è un'opera grandiosa, perché è un'opera buona. Nel collaborare con gli altri non soltanto ci incontriamo e a volte ci scontriamo, ma soprattutto ci conosciamo per apprezzarci nelle grandi diversità e differenze che ci distinguono per servizio, per incarico, per competenza. Allora l'opera della pace quant'è lontana da noi? Non c'è alcuna distanza, altrimenti parliamo di qualcosa che deve fare qualcun altro. L'opera della pace è dinanzi a me, è l'uomo, la donna che incontro nelle tante ore che passiamo dentro le nostre caserme, nelle ore che dedichiamo alle nostre famiglie. Non è un'opera della pace
pace che non ha un volto. È un'opera che riconosciamo nel volto dell'altro, un volto che si nasconde nei volti, un volto che riesce a destare la nostra curiosità, la nostra attenzione, un volto sconosciuto, un volto che diventa conoscibile perché in ogni uomo, in ogni donna riesce a vedere un fratello e una sorella. Noi viviamo un tempo veramente particolare, dove la paura e la mancanza di molte cose, come dice un sociologo brasiliano, aumenta la stessa paura. Mi spiego. Questo sociologo dice così: metà del mondo non dorme per la fame, l'altra metà del mondo non dorme perché ha paura di quelli che hanno fame. E descrive questa società presente come una società insonne. E chi è insonne dopo un po' perde forza, anche se mangia tutti i giorni. Questa osservazione, che è soltanto sociologica, riguarda la società, può essere anche l'occasione per riflettere da quale parte stare, tra quelli che hanno paura di chi ha fame e quindi non sentirsi più sicuri, oppure stare dalla parte di chi vede tutto e cerca di comprendere tutto. Le povertà attuali, e io uso una frase biblica che a me piace più della sociologia, non ci sono povertà nuove, sono sempre le stesse. Non ci può essere una povertà che viene prima di altre o che esclude le altre povertà. La Bibbia descrive la povertà con questa frase: Dio chiama l'uomo affinché possa servire lo straniero, l'orfano e la vedova, ma non uno dei tre basta, ma tutti e tre insieme, cioè gli ultimi della società. E tra gli ultimi non ci sono primi ad essere più poveri o primi che devono essere aiutati per primi, ci sono sempre tutti. La povertà nel mondo dinanzi al Vangelo suscita il cuore di tutti e non divide e non classifica. Allora comprendiamo che questa società, che vive ancora in tante povertà, non ha bisogno di nomenclatura nuova, di categorie nuove di povertà, ha bisogno di scoprire come poter aiutare la povertà. E tra queste ci sono il vuoto e la mancanza della famiglia, di quelle famiglie che esistono ma che si allontanano e creano un vuoto grande come l'abisso. Neppure questa povertà ci può mettere a distanza. Forse è una delle prime che dobbiamo saper guardare. Tutte le povertà che rendono l'uomo più debole riguardano il Vangelo. Tutte. E tutte devono trovare una risposta attraverso l'azione di Dio che passa per la nostra buona volontà. Beati gli operatori di pace, perché saranno chiamati figli di Dio. I figli di Dio sono coloro che hanno il volto di Dio. Un figlio ha il volto del padre e della madre. E il volto di Dio è l'accoglienza, il rispetto, la stima, la misericordia. A Lui la perfezione. Nel volto dell'uomo ci sono le pieghe, le fatiche, a volte anche i difetti, però resta figlio di Dio, anche se non c'è una somiglianza perfetta. Questa somiglianza con Lui ci fa sentire figli e parte di una grande famiglia. Guardiamo con attenzione le povertà che vediamo, quelle che si nascondono, non soltanto quelle che vengono scritte sui giornali o quelle oggetto di cronaca. Guardiamo alle povertà che sono prossime, vicine, quelle povertà che rendono la società sempre più debole.
noi operatori di pace, a noi operatori di pace è consegnata la missione di stare lì, a difesa degli ultimi e dei più deboli. Ciascuno di noi sa cosa può fare, sa dove poter agire, sa quante forze ha, però insieme, se tutti condividiamo lo stesso obiettivo, la pace non è lontana, ma è molto più vicina di quanto possa sembrare. Signore, concedici di avere un cuore grande come il tuo, per non chiudere gli occhi dinanzi alle povertà che ci mettono in discussione. Donaci un cuore grande che sappia rispettare ed accogliere anche le povertà che mi fanno ribrezzo. Donaci la forza di saper guardare il bene fatto anche da chi non è buono, per rispettarlo, per accoglierlo, per vedere in quel bene la tua presenza e il tuo amore. Così sia. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo, nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria. Preghiera del soldato. Signore Dio, che hai voluto distinta in molti popoli l'umana famiglia da te creata e redenta, guarda benigno a noi, che abbiamo lasciato le nostre case per servire in armi d'Italia. Aiutaci, o Signore, affinché forti della tua fede affrontiamo fatiche e pericoli in generosa fraternità di intenti, offrendo alla patria la nostra pronta obbedienza e il nostro sereno sacrificio. Fa che sentiamo ogni giorno, nella voce del dovere che ci guida, l'eco della tua voce. Fa che i soldati d'Italia siano di esempio a tutti i cittadini, nella fedeltà ai tuoi comandamenti, nell'osservanza alle patrie leggi, nella consapevolezza e disciplina verso l'autorità costituita. E concedi all'Italia nostra, che rispettata e amata nel mondo, meriti la protezione tua e la materna custodia di Maria, anche in virtù della concordia, operosa dei suoi figli. Amen. Faccia splendere su di voi il suo volto e vi doni la sua misericordia. Amen. Rivolga su di voi il suo sguardo e vi doni la sua pace. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi e